Sei tu, curattolo? Yes. A me mi serve un polverizzatore Thompson. Ma perché? Tu tieni una Rolls Royce? No, ho la barca in avaria e vorrei ripartire. E che te ne fai sulla tua barca di un polverizzatore da Rolls Royce? Me lo spieghi? Tu l'hai mai visto una Rolls Royce a vela col timone e il pappafico? Senti, tu a me me lo puoi dire se tieni una Rolls Royce. Tanto a me che me ne frega. Basta che paghi, io ti procuro tutto quello che vuoi, anche un incrociatore. Fai sa. O vuoi un rivestimento per i sedili e i tappetini in vera pelle di leopardo, eh? Con le borchie di pitone? Yes. Non mi piace. Io ho una barca con il motore in avaria.